Buonasera cari amici, ritrovati in questo spazio in compagnia delle Sibille. Oggi è lunedì, il primo giorno della settimana, si comincia con le nuove dirette, dunque questa settimana vi ricordo gli appuntamenti nei quali mi troverete a vostra disposizione, dunque questa sera ovviamente, ma siamo già qui, dalle 21:30 fino insomma mezz'oretta da trascorrere insieme, così pure venerdì, sempre alle 21:30 per una mezz'ora di tempo insieme, venerdì sul mio canale YouTube e sul canale YouTube del Marietto Veneziano, mercoledì alle 21. Dunque, mi raccomando, se non conoscete il canale YouTube del Marietto Veneziano, cercate Marietto Veneziano su YouTube, proprio Marietto Veneziano, troverete il suo canale, iscrivetevi. Ogni mercoledì sarò con voi da quel canale alle 21, lunedì, venerdì 21:30 qui su questo canale YouTube. Bene, ovviamente ogni tanto, grazie, ogni tanto, ecco quel bicchiere d'acqua, ogni tanto rilascio anche altri video, condivisioni, piccoli rituali, dunque seguite il canale, questo canale basterà iscrivervi e cliccare sulla campanella se vorrete essere aggiornati nei casi in cui viene rilasciato un nuovo video oppure siamo in diretta come questa sera. Detto questo, vi ricordo tra l'altro che siamo su YouTube, sul mio canale e sul canale YouTube del Marietto Veneziano, siamo su Facebook nei gruppi Hildegarda è la mia pagina, il gruppo I Casti Sacerdotali e il gruppo Radionica, Radiestesia, Tarologia ed Ermetismo. In questi gruppi trovate condivisioni di circuiti radionici, link di video esplicativi. A proposito dei circuiti radionici, sono stati raccolti ed è dal 2015 che vengono distribuiti gratuitamente dal sito www.ilcapitano.altervista.org che il Marietto Veneziano ha fondato appunto nell'anno in cui ha cominciato a distribuire i circuiti. Li trovate in dispense che potete scaricare gratuitamente e all'interno delle quali trovate anche le istruzioni di utilizzo di questi circuiti. Se volete altri approfondimenti sulla radionica, cercate comunque nei canali YouTube del Marietto Veneziano e della sottoscritta alle playlist dedicate alla radionica, così che conoscerete probabilmente una disciplina che non tutti conoscono e che è basata sulle onde di forma e su come queste possono influenzare positivamente e migliorare gli aspetti più carenti della nostra vita, a partire da difesa, anche da interferenze esterne, miglioramento di alcuni ambiti della vita. Dunque, se non conoscete la radionica, non perdetevi l'opportunità appunto di imparare questa antichissima disciplina che fino a qualche tempo fa era appannaggio di pochi ben paganti usufruttuari. Bene, detto questo, vi ricordo anche come porre la domanda qui durante le dirette. Ho bisogno che scriviate il vostro nome e la vostra data di nascita. Una domanda formulata in modo chiaro, niente cose generiche, anche per quanto riguarda i dati delle persone, sia di voi stessi, sia delle persone eventualmente su cui rivolgete la domanda, niente dunque segni zodiacali o cose vaghe. Ho bisogno proprio, se volete una risposta attendibile, di informazioni precise. Se non ci sono questi requisiti io salto e passo alla domanda successiva. Vi ricordo che rispondo in ordine cronologico rispetto quello che compare nella mia chat in diretta, non necessariamente è lo stesso ordine che vedete nella vostra. Non vi preoccupate se leggo la vostra domanda e siete nell'ordine secondo l'apparizione che compare a me, rispondo, d'accordo? E se non riesco a rispondervi durante questa diretta, non perdete gli appuntamenti prossimi, di mercoledì alle 21 sul canale YouTube del Marietto Veneziano e di venerdì alle 21:30 sempre qui su questo canale. Benissimo, penso di aver detto tutto e di poter cominciare con i saluti. Buonasera Tatiana,
Buonasera The Love Witch, buonasera Pierluca, buonasera Chiara, buonasera Anna Maria, buonasera Maurizio Antonio, buonasera Stella, buonasera Roxana, buonasera Simona, buonasera Angela, buonasera Anna Maria, buonasera Selli, buonasera Nunzia. Benissimo, direi di cominciare da queste domande, partendo dalla prima domanda in ordine di arrivo. Vedo Stella. Buonasera Ilde, posso chiederti se vedi un ritorno di Giuseppe 18 luglio 78 in futuro? Io Cinzia 3 dicembre 72. Lui è un ex ma impegnato. Ok, ricordati che questa domanda per un bel po', Cinzia, non andrà più fatta, anche perché è inutile chiedere alle sibille sempre le stesse cose. È come se non aveste fiducia nella loro risposta, dunque quando fate una domanda poi evitate di farla sempre, o quantomeno fate passare un po' di tempo. Ricordatevi che le sibille rispondono non tanto per tempi ma quanto per eventi. Allora vediamo se Giuseppe 18 luglio 78 torna da Cinzia 3 dicembre 72. Chiaramente non sono risposte definitive perché appunto rispondendo per ordine di eventi potrebbe non riuscire a dirvi qualcosa più in là nel tempo. Allora, sembra che arrivi qualche novità e qualche situazione, qualche risposta che magari attendi da tempo. Vediamo un po'. Potrebbe anche parlare di qualche messaggio da questo Giuseppe. Vediamo un pochino comunque cosa dicono. Allora, secondo quanto si vede dalle sibille, sembra che comunque già in passato ha mostrato un interesse nel riavvicinarsi, un interesse che però potrebbe aver perso, cioè già da solo, nel senso che si vede che a causa di forse qualche incomprensione caratteriale si è chiusa, lui si è distaccato molto, ma si è anche riavvicinato, ma la situazione comunque si è interrotta. Come vedi in questo momento, anche se tu stai aspettando e pensi a lui, non c'è questa cosa, per ora sembrerebbe proprio di no. Anche lui vedi che anche se ogni tanto ripensa al rapporto che avevate, non ci sono carte nemmeno nel prossimo futuro che parlano di un ritorno. E comunque in ogni caso ci sono delle situazioni, probabilmente delle rivalità o delle altre pretendenti. È chiaro, lui in questo momento lo è iscritto, è impegnato, tant'è si vede che ci sono delle situazioni, vedi 1 e 2, che parlano di rapporti abbastanza seri e costruttivi, per cui questo ritorno non è possibile, neanche nel prossimo periodo. C'è forse un qualcosa, un'occasione che si crea nei prossimi mesi, ma nonostante ciò non è detto che sia un qualcosa di solido e stabile, però una qualche forma di soddisfazione la riceverai. Non è detto che sia un ritorno, potrebbe essere una soddisfazione di sentire magari lui dire qualcosa che ti farà piacere sentire, o che magari vieni a sapere di un qualcosa che ti farà piacere sapere. Comunque, diciamo che non è che neanche ha perso di vista la tua persona, perché anche se a distanza, anche se con altre situazioni in questo momento, la possibilità comunque che ci sia un riavvicinamento e che si possa sistemare la cosa non è del tutto esclusa. Solo che non sono carte che fanno già vedere la situazione, ma non escludono la possibilità.
comunque non nel prossimo periodo, perché abbiamo visto delle carte dove lui ha altri vincoli e per un po' sarà così. Ma l'esito, che è più difficile da indicare come tempistica, l'esito non chiude la porta, anzi parla di una possibilità. Vediamo un po' di passare alla prossima domanda. Ed è la domanda di The Love Witch. Non c'è né il tuo nome né la tua data di nascita, dunque salto alla prossima domanda, anche perché non potresti essere chiunque. Allora, la domanda di Rossana, 18 febbraio 87, Franco 23 aprile 67, se starete insieme tu e Franco. Vediamo allora. 18 febbraio 87 Franco, 23 aprile 67. Vediamo l'evoluzione, il rapporto sentimentale eventuale fra voi, cosa porta. Cioè cosa c'è per voi in futuro, vediamo un po'. Beh, diciamo che un corteggiamento è molto probabile. Vediamo un po', un flirt, qualcosa, però vediamo cos'altro dice. Allora, Rossana, diciamo che nel passato compare una figura ufficiale accanto a lui e anche se non è circondata, cioè non è seguita da una carta positiva che potrebbe anche indicare come in passato lui sia stato in rotta di collisione con la moglie, ma probabilmente per via di figli hanno sistemato comunque il rapporto e trovato delle soluzioni. Chiaro, non risponde a te alla domanda se starete insieme, però ci dà un po' una indicazione di questo, come si chiama, Franco? Sì, Franco, per come si presenta, diciamo così, in questo momento. Diciamo che una qualche opzione anche prossima, vicina, potrebbe esserci, perché si vede che c'è comunque una novità, qualcosa in arrivo, ma che non è veramente messa a fuoco come si deve, nel senso che potrebbe essere una via di mezzo fra un'amicizia e un qualcosina in più. È anche possibile che lui stia cercando di capire i margini di movimento e di vedere quanto tu possa essere interessata anche a qualcosa, però nel prossimo periodo vedi che c'è molta attesa, ci sono forse un tormento crescente per quanto riguarda le tue aspettative che non vengono soddisfatte subito. Dunque è vero che c'è la possibilità che qualcosa si sviluppi, qualcosa di un po' di più di un'amicizia, però poi ti farà veramente sospirare. Dunque poi metterà in discussione per via del suo rapporto, dunque vedo delle difficoltà comunque nello sviluppo e infine sì, sicuramente una qualche notizia, una qualche cosa che magari ti porterà a prendere una qualche decisione. In ogni caso penso che per come dicono le carte dell'esito si risolverebbe in un rapporto o extraconiugale o comunque tenuto segreto. Ti invito a chiederti se ne vale la pena. Va bene, vediamo di andare alla prossima domanda. Vediamo un pochino, Simona.
4 agosto 79, volevo sapere come andrà la mia attività nel prossimo futuro. Chiaramente si tratta di una domanda lavorativa per quanto riguarda l'attività. E intanto saluto Italia, Erna, buonasera anche a Loredana, buonasera Marietto, che è meglio tardi che mai, e buonasera a Bifranci, che mi fa un bel complimento, grazie, ti ringrazio, molto gentile, non stare a guardarmi se la situazione non ti piace, anzi, facciamo così, voilà. Benissimo, allora andiamo avanti, vediamo un pochino per Simona. Simona, 4 agosto 79. Come andrà la sua attività nel prossimo futuro? 4 agosto 79. Allora, diciamo che non devi fare scelte affrettate. È un po' un invito perché c'è un qualche rischio, diciamo così, che potrebbe anche derivare da un'altra figura, la figura di una nemica. Dunque diciamo che la nemica potrebbe essere una serie di problematiche, non per forza una figura in carne ed ossa, ma potrebbe anche indicare qualche pressione che ti viene fatta in qualche modo e che potrebbe indurti all'imprudenza o all'impazienza. Comunque, vediamo un pochino cosa dicono allora. Nella linea del passato abbiamo una situazione probabilmente legata ad una persona più grande in età, magari potrebbe essere una figura materna, una socia più grande in età, un datore di lavoro, qualcosa che ha a che fare con una persona più grande di te, ma anche potrebbe indicare una figura materna che non ti sostiene o con la quale sei entrata in crisi. E da lì probabilmente si è interrotto una forma di collaborazione o di continuità. Ad ogni modo, hai continuato, hai proseguito la tua attività, probabilmente anche riprendendo degli studi o approfondendo, facendo delle altre prove. Ricorda, potrebbe anche non essere una figura fisica in carne ed ossa, ma magari un lavoro di lungo corso che ti ha costretto a fare delle altre scelte, che magari tuo malgrado si è chiuso e ti ha spinto magari a riprendere in mano gli studi e a cercare ancora qualche altro fronte su cui muoverti. A livello lavorativo adesso sei un po' in pensiero probabilmente per certe cose che devono concretizzarsi, ma in questo momento nonostante le preoccupazioni ho una propensione a guardare al passato e a fare raffronti, diciamo che la situazione non è male, abbiamo comunque la carta della fortuna, dunque potresti riuscire nell'immediato a stringere una qualche collaborazione o a consolidare qualcosa positivamente. Nel prossimo periodo, comunque, a meno che tu non abbia una figlia con cui collabori, oppure ci sia di mezzo una qualche collaboratrice più giovane con cui potresti anche chiudere il rapporto, potrebbe anche indicare che invece alcune preoccupazioni, alcune afflizioni andranno a concludersi e c'è comunque un miglioramento, un qualcosa che può diventare più solido, più concreto. È anche possibile che qualcosa cambi proprio nell'ambito tuo familiare. Non so fino a che punto questo c'entri con l'attività lavorativa, a meno che, come appunto ti dicevo, tu non abbia coinvolto qualche figlia con te. Diciamo che
potrebbe anche indicare qualche situazione di recente realizzazione, cioè non qualcosa di vecchia data, ma qualcosa di medio corso che magari va a concludersi. In ogni caso, nel prossimo periodo ancora, successivamente, c'è un grande contributo da parte o di un grosso cliente o di qualcuno che comunque ti sosterrà in qualche modo anche economicamente, ti permetterà di realizzare così qualche obiettivo che ti sei posta. Potrebbe anche trattarsi di un investitore. L'esito: riunione, sacerdote, domestico, falsità. È possibile che torni a collaborare con te o torni come cliente. Qui io non so, non sapendo di che tipo di attività tu stia parlando, cioè quale sia l'ambito della tua attività, comunque si dimostra, c'è un qualche ritorno, qualcosa che parla di un buon esito anche legale di una situazione che forse hai con un ragazzo più giovane, un uomo che può essere un collaboratore o qualcuno comunque che fa parte insomma del tuo entourage e che non si è rivelato molto affidabile. Dunque diciamo che comunque una collaborazione può in qualche modo o essere consolidata legalmente, oppure, cioè, questo io non so bene di quale situazione a quale situazione si riferisca, ma in ogni caso sembra portare un buon risultato per te da un punto di vista legale, oppure può dire che può tornare a collaborare con te un vecchio collaboratore, cioè qualcuno con cui hai già collaborato, ma che potrebbe essere più giovane in età, oppure un uomo più grande che collabora con te, ma comunque un minimo di attenzione lo devi fare. Ora, chiaramente sai tu più o meno cosa cercano di dirti le sibille. Benissimo, andiamo avanti. Vediamo Angela. E saluto anche Laura che si è collegata al canale in questo momento. Angela, ciao, vorrei sapere se riuscirò a trovare un lavoro a breve o ancora vedi un periodo di attesa lungo. 12 luglio 78, grazie mille. Va bene, vediamo un pochettino. Angela, 12 luglio 78 e vediamo questo periodo come andrà per il lavoro. 12 luglio 78. Ma secondo me qualcosa si muove, ma dovresti guardare non proprio vicino. Probabilmente è un suggerimento a una trasferta o a spostarti per la ricerca del lavoro, dunque estendere magari il raggio d'azione, o ancora può annunciare qualche lavoro legato ai viaggi o l'inizio di un periodo da pendolare. Vediamo di chiarire un po' di più. Allora, Angela, dunque, diciamo che la linea del passato potrebbe indicare come una situazione improvvisa, magari a casa o legata al contesto della gestione domestica, ti abbia spinto in qualche modo a cercare o a tornare sui tuoi passi, magari per riprendere un lavoro che già avevi fatto in passato, che magari avevi interrotto proprio per accudire la famiglia. C'è comunque un qualcosa che
ha cominciato un po' a muoversi nel passato recente, vedo l'arrivo magari di qualche notizia oppure qualche informazione, magari tu stessa che ti sei mossa in questa ricerca, soprattutto chiamando, mandando curricula, dunque vedo comunque un movimento nel passato recente. Allora, qualche opzione c'è già al presente, qualcosa che potrebbe essere di tuo interesse o corrispondere a un tipo di aspettative o di desideri, cioè un qualcosa c'è che apre una speranza per il futuro, però, è possibile anche che ti metta davanti ad una scelta non facile e che questo possa portare qualche tormento. Nel senso che è possibile che, visto che il taglio parlava anche di qualcosa non proprio vicino casa, magari l'idea di guardare così lontano può portarti un qualche tipo di afflizione o il peso di dover fare una scelta, visto e considerato anche che già molto hai fatto per la tua famiglia in passato. Dunque potrebbe indicare che le porte che si aprono in questo momento comunque, per quanto possano dare delle prospettive per il futuro, sono comunque causa o fonte di preoccupazione. In futuro comunque vedo un qualcosa di molto positivo. Sembra che farai un incontro valido dove puoi stringere un accordo, ma questo accordo comunque o viene rimangiato in qualche modo, o crea e genera un tipo di confusione, oppure non trova un sostegno, potresti avere delle difficoltà con qualcuno in seguito a questo accordo. Dunque c'è un qualcosa che in qualche modo, andrà a creare un po' di scombussolamento o quella serie di, botte e risposta che comunque non sono piacevolissime. Come vedi, nemico casa sembra che qualche ostacolo provenga proprio dal nucleo familiare, ma che in fondo alla fine, otterrai, in funzione di come hai seminato. Diciamo che c'è comunque qualcosa che si va a concretizzare. Vediamo l'esito. Superbia, donna di servizio, messaggero militare. Allora, le opportunità ci sono, sei una donna volenterosa, dunque sicuramente arriva qualcosa che, qualche notizia o qualcuno che verrà a darti informazioni o indicazioni proprio per quanto riguarda l'ambito lavorativo. Sicuramente si tratta anche di cercare qualcosa, inizialmente di meno ambizioso, no, di più alla portata e, da lì in poi costruire la tua scalata, costruire la tua crescita, manifestando e dimostrando chi sei giorno per giorno. Comunque con un po' di ambizione, con un po' di determinazione otterrai dei risultati e, sicuramente le opportunità non mancheranno. È chiaro che non sempre tutto si concilia fin da subito con le tue necessità, però, io qualcosa di buono lo vedo. Allora, rispondiamo a Anna Maria. Prima di rispondere a lei saluto ancora Giusy che si è unita anche lei e Andrea. Vi ricordo di mettermi le vostre date, grazie. Allora, Anna Maria. Allora, Anna Maria, 7 dicembre 75, liberato, 25 gennaio 78, vediamo se ci sarà un ritorno. Il ritorno di liberato, 25 gennaio 78 verso Anna Maria. Allora, beh, il taglio indica che questa persona ti manca molto e sei disposta a darti parecchio da fare per recuperare il rapporto con lui. C'è qualche margine, ma per ora non sembra del tutto positivo.
il taglio, vediamo la stesa, vediamo se torna liberato da Anna Maria. Allora, Anna Maria, ma tu è liberato, eravate proprio sposati? Che tipo di rapporto c'era? Perché qui sembra che comunque fosse un qualcosa di, cioè, o lui aveva già un altro rapporto, un altro matrimonio e avete avuto una relazione per qualche tempo, anche questo potrebbe darmi una mano a interpretarli al meglio, perché si vedono delle situazioni, che in qualche modo, parlano di circostanze, così un po' pesanti. Ti spiego: è possibile che, comunque lui stesse cioè avesse un rapporto, molto solido, ma basato soprattutto su quello che è stato costruito nel tempo, per non dire un rapporto di interesse, dove c'era ancora conversazione, e dialogo e ascolto, ma ecco, non era molto di più. Ehm, Dunque lui è stato, diciamo così, si è mosso, nei tuoi confronti, vedi, con anche un'attrazione, no, un qualcosa che sembra essere nato all'improvviso. Ehm, Qui con questa linea al presente io non vedo tanto la possibilità di un ritorno. Sembra che se c'è una qualche piccola possibilità, un qualche piccolo inizio, ehm, comunque ci sono grossi freni che questa persona riceve nel muoversi, diciamo così, o c'è qualche pericolo che in questo momento lui, deve in qualche modo schivare, legato probabilmente a dei figli che ha. Dunque non lo vedo molto libero di muoversi questo uomo qui. O c'è qualche situazione che è nata da poco e che crea qualche ostacolo e qualche impedimento. Certo, è comunque ben disposto nei tuoi confronti, non è che lo vedo arrabbiato o se n'è andato per qualche, motivazione che adesso è incolmabile. C'è un qualcosa che però è recente ed è un pericolo, diciamo così, che lui non, o è consapevole, più probabilmente inconsapevole, ma non in questo momento, anche nel prossimo periodo comunque non lo vedo molto convinto. Sta valutando, valuterà la possibilità, però ecco c'è un po' di confusione. Ed è per via di queste carte che ti ho chiesto se lui non avesse già un rapporto consolidato, perché qui sembra proprio scegliere la persona con cui già lui ha un legame, con cui già lui aveva un rapporto proprio ufficiale. Se questa cosa è con te, nel senso, se lui era già sposato con te, eravate sposati voi due, allora è possibile che in qualche modo la cosa si ricucia, ma potrebbe anche indicare che invece lui va a realizzare l'ufficializzazione del rapporto con un'altra persona. Dunque, io sai, non è che mi sento di darti un esito al 100%, anche perché la risposta delle 4 carte di esito è, poco chiara, non conoscendo la vostra situazione. Di sicuro ci sono delle cose che lui sta valutando e, sta valutando anche come ridurre al minimo i rischi, e poi c'è l'ufficializzazione. Dunque è da capire se questa ufficializzazione o se la scelta definitiva si basa sulla persona che già aveva o se sceglierà te. Qui è difficile risponderti, anche perché la carta della leggerezza comunque pare indicare qualcuno che non è vicino a lui,
in questo momento e che sarà una persona comunque lontana nel futuro. Potrebbe scegliere una persona che non è dello stesso luogo dove si trova lui. Potrebbe anche essere una donna che ha già avuto un precedente legame e che dunque magari ha anche già dei figli. Sai, non è così scontato, l'esito, anche perché un eventuale ritorno, come vedi, è bloccato e sembra che ci sia più che altro una questione legale da portare a termine. Dunque, se lui non torna e sei tu la persona con cui aveva un legame, con cui era sposato, allora potrebbe anche indicare che chiederà la separazione da questa persona e sceglierà un'altra donna, una donna che già ha avuto dei figli. Dipende da chi sei tu di queste figure. Io chiaramente dalla tua domanda non sono in grado di dedurlo e ti posso dire quali sono i significati più possibili delle sibille che sono uscite in questa stesa. Bene, vediamo un'altra domanda ed è quella di Sally. Vorrei sapere se Giuliano, 30 gennaio 93, tiene a me, Federica, 28 settembre del 90. Vediamo Giuliano. Beh, è un bellissimo taglio, sembra proprio di sì, sembra che abbia a cura il tuo benessere, che voglia il tuo bene e che abbia delle belle intenzioni. Vediamo comunque, questo era solo il taglio, vediamo un pochino cosa dicono le sibille. Allora, è possibile che lui in passato fosse già come dire, nell'orbita dei tuoi interessi, che probabilmente tu avessi già un debole per lui, ma è possibile anche che lui avesse già una storia con una ragazza un po' più giovane di te. Questo probabilmente è qualcosa che a suo tempo ti aveva fatto dispiacere. In ogni caso, effettivamente oggi direi che questa relazione, che è cominciata forse di recente, comunque sta dando delle soddisfazioni. Però attenta, perché c'è un qualcosa che non è proprio chiarissimo, ok? Vedi, una situazione che andrebbe chiarita con più attenzione, con più circospezione. Dunque, attenta, perché c'è un qualcosina, forse qualcosa che non dice per intero. Ad ogni modo, si darà da fare, si impegnerà con te. Non intendo che impegnarsi significhi che voglia prendere una qualche piega più seria nel rapporto. Diciamo che questa cosa crescerà piano piano, ma che potrebbe anche progettare delle cose, no? Pianificare i prossimi eventi, le prossime cose da fare insieme, e comunque nel tempo, visto e considerato che la domanda è se tiene a te, direi che Gran Signore è una bella risposta. Comunque si comporterà in modo preciso, puntuale, affidabile, almeno così, nonostante all'inizio ci sia un pochino qualche aggiustamento, qualche cosina da limare. Attenzione, perché è possibile che lui comunque, per quanto tenga a te, per quanto si comporti correttamente con te, magari scrive o si intrattiene telefonicamente o tramite messaggio con qualche amica. Non sembra niente di preoccupante ad ogni modo.
artista, fedeltà, amore domestico. Sicuramente una persona che sa di essere piacente, sa di avere carisma, è una persona corteggiata, però sembra che comunque un interesse non del tutto, cioè sembra più orientato verso di sé, ma questo suo orientamento può e comunque darà spazio, vedi che bellissime carte per l'esito, non solo ci tiene, ma piano piano diventerà più disponibile e sempre più coinvolto. Dunque la vedo come una cosa positiva, un bel risultato comunque. Bene. Benissimo, per questa sera io ringrazio tutti i partecipanti, ringrazio le persone che hanno passato del tempo in mia compagnia. Vi ricordo che sono di nuovo disponibile per mezz'ora di risposte gratuite. La prossima occasione sarà mercoledì alle 21 sul canale YouTube del Marietto Veneziano. Vi ricordo comunque che dovrete sempre mettere il vostro nome, la vostra data di nascita e la domanda formulata in modo chiaro. Se chiedete su qualche altra persona, il nome e la data di nascita di quest'altra persona, e comunque sono disponibile per consulti privati a pagamento, 20 euro 45 minuti. Potete contattarmi al 347 8702 622. Grazie a tutti, un caro saluto, buon proseguimento di serata, a presto.